caught in the crossfire. It's caught in the L'episodio parte con mercoledì che mentre entra a scuola tutti iniziano a fissarla. Ad un certo punto apre un armadietto, dal quale sbuca fuori suo fratello, che trova legato con una corda. E lei gli ordina immediatamente di dirle i nomi dei bulli, ma lui dice che non lo sapeva. Con una forza mentale riesce però a scovare le loro facce, perciò si precipita da loro in piscina buttando in acqua dei piranha selvaggi, ferendo in tal modo i bulli e altre persone in acqua. Successivamente vediamo mercoledì in macchina con suo fratello, l'autista Lurch, e i suoi genitori, che le promettono che stavolta la nuova scuola, ossia la Nevermore Academy, le piacerà, ma lei non si mostra per niente convinta. In seguito appare un'altra macchina, dalla quale scende un ragazzo che sembrava diretto verso la Nevermore Academy. Mentre si riposava nel bosco sorseggiando il suo caffè, arriva un mostro che lo aggredisce. Ritornando però alla situazione di mercoledì, lei e i suoi genitori si recano proprio alla Nevermore Academy e qui si dirigono dalla preside, che si mostra molto sorpresa dal fatto che mercoledì sia stata cacciata da 8 scuole in 5 anni e le comunica che sarà nello stesso dormitorio che fu di sua madre tempo fa. Infatti sua madre e suo padre erano proprio degli studenti di quella scuola. Qui mercoledì conosce la sua nuova compagna di stanza, Enid Sinclair, che sembra sentirsi abbastanza scossa dal carattere particolare di mercoledì, visto che si era rifiutata di abbracciarla. La preside chiede a Enid di accompagnarla per ritirare la sua divisa e nel frattempo le due parlano del più e del meno. Le mostra i vari gruppi che si erano formati in quella scuola. Tra questi c'erano gli squamati, del quale faceva parte Bianca Barclay, la cosiddetta regina di Nevermore. Seguentemente appare un ragazzo di nome Ajax, che sparla male di mercoledì a Enid, ma dopo averla vista si blocca. I genitori e il fratello salutano mercoledì e la madre le regala una collana con la sua iniziale. E mentre se ne vanno in macchina, il padre fa cadere una mano. Spostandoci nel bosco, la polizia trova le diverse parti del corpo del ragazzo sparpagliate. Incamerata si precipita la signora Thornhill, la responsabile del dormitorio, che le regala un fiore nero, dato che a mercoledì non piacevano i colori. La scena si sposta alla sala di scherma della scuola e qui rivediamo Bianca, con la quale mercoledì avvia un combattimento senza protezione e alla fine mercoledì viene ferita sulla fronte da Bianca. Quando va in infermeria a mettersi un cerotto, conosce Rowan e in seguito quando esce c'è un gargoyle che stava per caderle addosso, ma poi viene salvata da Xavier Trope, che scopre aver già incontrato al funerale della sua madrina a 10 anni. Nella sua stanza scopre della mano, una sorta di spia rilasciata dai suoi genitori. Mercoledì minaccia la mano dicendole di non spiarla più e la obbliga ad aiutarla a fuggire da quel purgatorio per adolescenti. Seguentemente mercoledì insieme alla preside si recano a Jericho da una psicologa con la quale mercoledì instaura una strana chiacchierata, parlando dei suoi hobby e altro. Con la scusa di andare alla toilette scappa dalla finestra per poi dirigersi verso una caffetteria, dove incontra Tyler Galpin, concentrato ad aggiustare la macchina del caffè. Mercoledì, dopo aver aggiustato lei stessa la macchina, visto che se ne intendeva, chiede a Tyler di accompagnarla a Bellington. Dopo essersi accomodata a uno dei tavoli, si ritrova davanti un gruppo di 3 ragazzi che facevano parte del Pilgrim World. Questi ultimi la insultano per poi invitarla ad alzarsi dal loro tavolo, ma poi li mette a posto con delle mosse di Kung Fu. Subito dopo appare lo stesso poliziotto di prima che si scopre essere il padre di Tyler.
e dice a mercoledì che lui ce l'ha con suo padre visto che doveva essere dietro le sbarre già da un bel po'. In seguito vediamo mercoledì suonare il violoncello in modo impressionante sotto la notte di luna piena e poi appare Enid, triste visto che si sente delusa di se stessa per non poter trasformarsi in un lupo mannaro. Poi vediamo Mano che va da Tyler chiedendogli di chiamare mercoledì e quest'ultima gli chiede se volesse aiutarla a scappare o no e lui accetta. Un Luna Park illumina la città di notte e proprio quella notte mercoledì ha deciso di scappare. Ma prima Tyler le dà un fascicolo di suo padre Gomez Adams quando era alla Nevermore. Improvvisamente si ripresentano i 3 ragazzi della caffetteria, intenti a vendicarsi, perciò i 2 iniziano a scappare per seminarli tra la folla. Di punto in bianco appare Rowan e con i preavvisi della sua forza mentale, mercoledì dice a Rowan che si trova in pericolo e all'improvviso la mette alle spalle all'albero, con l'intenzione di ucciderla, ma poi si ripresenta il mostro, ferendo gravemente il ragazzo per poi salvare mercoledì. Incamerata, mercoledì con la sfera di cristallo parla con i suoi genitori e loro le chiedono se si trovasse bene o no e lei conferma che avevano ragione fin dall'inizio e che si trovava molto bene.